Wow, FIFA 18, che emozione Bene ragazzi, vedo di qui questo mio nuovo incredibile video Signori, oggi primo video su FIFA Ma foot, non foot, perché foot Una mera Quindi ci andiamo a fare l'EA Shield Che è la coppetta delle stagioni online Almeno non giochiamo a quella merda di foot Signori, prima partita Roma-Torino Allora, come ho detto, foot fa schifo al cazzo Perché è veramente fatto random Come ogni anno che stanno ancora di più Mentre le stagioni un minimo si salvano Però ho fatto una cazzata già subito Potevamo andare una a zero, ma vabbè Ragazzi, se potremmo Niang, quanto corre Niang Quanto corre Niang Da quando ho tutta questa velocità nella realtà Guarda, gli doveva tornare là Gli doveva tornare là Gli doveva tornare lì per forza Gli doveva tornare lì per forza Non vi preoccupate, regà Gliene famo 27 a questo 27 gliene famo a questo pezzo di merda 27 gliene famo Non vi preoccupate, regà Cioè, è stato solo un errore Non vorrei Eeeh Cartellino rosso, però Ero in porta Mo se non gli avete rosso Mi incazzo, eh Neanche il giallo È fatto a caso questo gioco È fatto fottutamente a caso Questo gioco Fottutamente a caso Ovviamente Spongebong Sa, regà Sto giocando entro uno Che si chiama Spongebong Vai che è partito Kevin Vai Kevin Strotman Kevin La parata Ma De Vrel La mette per il 2 a 1 22esimo Voi ho detto Gliene famo 5, regà 5 al quinto Mi fermo Al quinto Occhio nel mezzo Via Fazio Via Fazio Vai Fazio Oh mio Dio Fazio Fazio, ragazzi Proiezione offensiva per Fazio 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 Oddio Fazio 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 E dove lo dirà per forza Provescia Va bene così Va bene così El Sharawi che esulta 3 a 1 El Sharawi che esulta 3 a 1 Va bene Elcha Bella così De Vrel Cattivo Ovviamente lui si rialza Perché è fatto di gomma Vai così Vai così Vai così Dzeko Dzeko è solo Dzeko è solo Dzeko è solo Ma davvero Ma sul serio ho sbagliato Vai Raja Incredibile Come se lo salta Raja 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 Eh vabbè raga Eh vabbè raga 4 a 1 Ve l'ho detto che ne facciamo 5 4 a 1 per la Roma Quinta dai Fammi risparmiare tantissimo tempo Dai che Raga che forse riusciamo a fargli pure il quinto Prima della fine del tempo Elcha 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 Fuori di nuovo Ma quanti se ne cagano Potevamo stare 7 a 1 16 diri Va bene Grande Fazio Raga gli ha dato una spallata Sei ritrovato su Marte quel coglione Non la fa usci Non la fa usci Non ci credo È sua Adesso lui segnerà esattamente da qui Giaco sei alto 8 metri E ovviamente cade Grande azione Grande azione per Edin Dio santo Edin Edin Basta magnassi che ho Porta vota Basta magnassi che ho la porta vota Edin Vai Elcha Vai Elcha Vai Elcha Vai di nuovo Diego Vai Raja Vai col cucchiaio Santa madonna Ho rischiato Ho esagerato No Elcha Non così indietro Non così indietro Cartellino rosso Mi sembra anche abbastanza ovvio Boh Fa cazzate Elcha Grande così È libero C'è Edin C'è Raja Che lo può mettere Un gran contropiede Per il 5 a 1 giallo rosso Ve l'ho detto Io ne faccio 5 E io ne ho fatti 5 E vabbè Ha deciso di acquittare L'86esimo Va bene Seconda partita Signori Basic tasse Roma Che atmosfera incredibile Allora voglio arrivare Almeno in semifinale Cioè nel senso Per farci un video Voglio arrivare in semifinale Capito No questo Questo c'ha tumore Guarda che culo Dio raga Questo fa tutti i passaggetti così Sono 15 minuti Che sta là Non posso togliergli il pallone Qualsiasi cosa io faccio I miei giocatori sbattono Tra di loro La palla passa sotto le gambe Lui si gira Mi sposta E un giocatore La palla deviata Cosa cazzo sta succedendo Ma io vedi che pure noi sappiamo Fai passaggini Anche noi siamo dei cancri di merda Quando lo vogliamo Noi siamo dei fottuti cancri di merda Ma non così Ma passala sui piedi Va bene Giego Stefan Stefan Dio mio che sinistro Ottimo così Un gol su angolo Voglio fare gatto Per ricordare i miei tempi andati Va bene Uno dei colpi di testa Meglio riusciti Della storia del calcio Ma è giusto così eh Cioè non è che ho detto Che non è giusto Perché tanto c'è Porco due Era per Giego Quella palla E dammi sta palla Fai Dani Dani Porco due di quanto È uscita Mio Dio Mio Dio Di quanto è uscito questo colpo Ma sei solo Strokeman Sì Così Una uno L'ha rischiata Kevin Di destro ha tirato Va benissimo Va benissimo L'ha messa l'una uno Questa l'abbiamo proprio rischiata Madonna L'aveva preso pure questa Non ho visto il cambio Che non voleva fa fare Vabbè Torniamo in difensiva Vabbè L'abbiamo riaccappata così A caso A caso Vabbè Vedi Quando arrivano Quando arrivano là È impossibile togliergli il pallone Ma non a lui In generale su FIFA Guarda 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 Non metà giocatori Che cazzo Sta succede Ma è possibile Vai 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 Mettila al centro Dai che buona Santa madonna Quaresma Pericolo Passa da condurre Con te che capi Raja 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 2 a 2 Sì così Raja Madonna Abbiamo ripreso due volte Questa partita In maniera Impossibile Dai Oddio Elcia Elcia Non ci credo C'era un gol della merda gigante Come Cristo Dai Lei Raja Non è finita It's not over yet Va bene Va bene Fuck Va bene Va bene Va bene Tutto di prima Tutto Eh ma non c'è un cazzo Di nessuno Oddio Raja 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 3 a 2 Raja Che giocatore Assettisce tutti Sotto la battierina Ammutolisce lo stadio Raja N'è in gol An 2 a 3 Pazzesco Allora io ho risultato Ma lo so che adesso Risegna Io mi metto in ultra difensiva Perché mi voglio schiacciare Come una merda adesso Ma io lo so perfettamente Che questo risegna E che mi finisce Ai rigori questa Ragazzi Io ve lo dico Noghelli non riesco a perdere Un tempo veramente Gigante Con Diego Che non è capace a vive Guarda Guarda Vinci un altro L'impallo Che sta pure Faccio fuori posizione Guarda Guarda che bello Guarda che bello Non gli posso togliere il pallone Non gli posso togliere il pallone Non gli posso togliere il pallone E gol Una merda totale Adesso segna anche Prima che finisce il tempo Scommetti Scommetti Che succede Ma la donna ha fischiato Sennò faceva 4 a 3 Enrico Arrivato a perdere Enrico Arrivato a perdere Enrico Arrivato a perdere E' deciso Ma che cazzo Vai ghi al cazzo Vai ghi al cazzo Raja Sento qua La delegata Ma non me ne frega un cazzo Raja Nainggolan E riattacca Da telecamera del merda Raja Nainggolan Tripletta per Raja Grande alciarabi Grande azione E Raja Nainggolan La mette Nainggolan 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 E fallo però Guarda ragazzi Tutto nato da un fallo Che non mi ha dato Però tu c'hai un coglione Non sei Vai così Oddio è buona Oddio che Ma come l'ha stoppata Perotti Traversa Ne Dzeko La chiude lui Forza La chiude lui Forza 3 a 5 Dopo una traversa Incredibile di Diego Perotti Queste partite randomiche Ed in Dzeko Ed in Dzeko Vai così Vai così E questo quitta No non quitta Ha fatto i cambi Non quitta No non ha fatto nemmeno i cambi Ha rotto un joystick Che ha fatto Non ho capito 3 a 5 3 a 5 3 ha fottuto 5 Raja che smista Pazzesco Raja Pazzesco Raja Pazzesco Raja Ed in Dai che c'è Elcia Dai che c'è Elcia Palla Fuck Elcia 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 Rawi 3 a 6 Pazzesco Calcetto Cappotto Tennis Set A casa Un paio di finte Incredibile E E E Incredibile Stefano Elcia Rawi Colaron per Carsdrop Anche se è un TD Però mi dice che va bene il gioco E io mi pido Raga Perotti ha visto Naingolan No Naingolan Ha visto Elcia Grande lancio per Elcia Che può andare Può andare Elcia Può andare Elcia Lo vede di là Rango No Raja Era il 3 a 7 Che sarebbe stato veramente distruttivo Psicologicamente Per questo figlio di puttana Il 3 a 7 Glielo voglio fa Glielo voglio fa Glielo voglio fa Ma con stile Ma con Ma Diego Ma che cazzo fai Salti sulla palla Non c'è la palla Che cazzo salta Grande l'arbitro Che stoppa la palla E dice che può finire così 3 a 6 Vogliamo Semifinale Signori Semifinale Che inizia con l'ag Roma-Liverpool Maledizione Questi sofforti Rari Questa lagga Pure un botto Ma che c'è lì subito Subito De Frel Subito De Frel Un minuto 1 a 0 per la Roma Un minuto 1 a 0 per la Roma Subito De Frel La mette lì col sinistro Va bene La Roma comincia aggressiva Cazzo regà Qua stiamo nella merda Qua stiamo veramente No non salire Non salire È salito da solo Santa madonna C'è Florenzi E poi Allison Oddio l'ha visto? Troppo corto No è perfetta È perfetta Per De Frel Oddio che lancio Oddio che lancio Oddio che lancio Oddio che lancio De Frel De Frel De Frel Fuck Arrivata di Eroda Rossi Bombardamento Vai così Non lì Va bene uguale Questa apertura del gioco Mi ha entusiasmato Nainggolan La rischia Ma la mantiene Perché è un mostro È un mattone lui Veramente un mattone Non perde mai di valore Come le case Nainggolan Oh mio Dio Vai che le pre... Arca puttana No che passaggi Brutti Santa madonna Questi tiri Non stanno Né in cielo Né in terra Ma chi cazzo L'ha tarati i tiri Su FIFA Quest'anno No raga Non riesco più a uscire Al centrocampo Non riesco veramente più a uscire Al centrocampo Eh vabbè Vabbè regà Quarantacinquesimo Va bene Era un po' che stavamo a giocare male Però regà Stavamo veramente giocando male Però non ci arrendiamo Edin Raja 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 Dio santo Potrebbe essere un calcio di rigore Un po' ambiguo quello In effetti Vai fatelo Fatelo Ed in Con quanta violenza Ed in cieco Che giocatore Che c'ha la roba ragazzi Pazzesco La prende Bugge All'avversario Donnaniere Con un gran sinistro Sotto al 7 2 a 1 Il pareggio di Vainaldium Finisce qua al primo tempo Bella De Rossi Che intercetto Che ha fatto Può partire Raja Nainggolan Non è vero È partito De Frel È partito anche Nainggolan De Frel può andare De Frel può andare Si è fermato Vai Vai Stefan Madonna Stava in porta Mandalo Mandalo che buono Mandalo che buono Stefan Può andare Stefan Non c'è un cazzo di nessuno Non c'è un cazzo C'è di là Fallo Si così 3 a 1 Con Fancy A caso non volevo Ma l'ha fatto 3 a 1 Holy shit Così Così De Frel L'ha scartato Col laggando Non si esatto Oddio Se te l'ha sportato Mandalo Vai Kevin Stratman 4 a 1 Ragazzi la Roma Gioca con un belluno Questo ci saluta Questo ci saluta E ci lascia andare in finale Questo ci saluta E ci lascia andare in finale Signori la finale è cominciata Volevo farvi vedere Tutta l'intro figa Però questo coglione Ha schippato Io non ho cliccato niente Me l'ha schippata l'intro Vabbè Comunque Monaco Roma Arrivata in finale Quindi una squadra temibile Ma De Rossi Ma non ho cliccato Assolutamente nessun tasto Siamo già andati in difficoltà Siamo anche andati sotto Però abbiamo sempre recuperato Con questa magica Roma Hai visto di là De Frel Madonna Oppure questi Vedi Sono bianchi E là sono bianchi Ok Sono quelli neri Perfetto Uno ci deve pensare Sulla mappetta Perché non lo hanno fatti Come ogni anno Non si possono Ehi Ehi E vabbè ragazzo Pereciso Tutto calcolato Andare Elsa Lo può vedere Non così male Però Vedilo meglio Vai dall'ottico Mettite l'occhiali No Keita Balder Fortissimo E conto Corri Ragazzo Gol Voglio spaccarmi In gesto E' in E' in Santa madonna Bello Kevin Trotman Scusate signori Si è cambiato un po' Tutto quanto Però purtroppo Si è scaricata la telecamera E ognuno fa Quel che riesce Quindi ora sto arrivando Col Samsung Per non farmi mancare niente Ma Sono basso Mi serve la cucina Uno a uno In questa finale Però è molto complicata Ragazzi Questo camo me ne fa subito Un altro Non è vero Perché abbiamo Fazio Che fa una cazzata gigante Ma anche lui Non scherza No che fa No non ci credo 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 Ecco Meglio eh Finisce il primo tempo Ultimi 45 minuti Di questa coppa Che sono stati entusiasmanti Direi Quindi vediamo di failarla Oh l'ho detto Rega Oddio Dani Dani Adesso doveva farla questa cosa 2 a 2 Rega Se partite le perdiamo Le riprendiamo Sono molto ambigue Donna santa Madonna santa Che lentezza sovrumana Sovrumana proprio E gli stessi girano con una velocità Impressionante Guarda quanto ci metto quello A cominciare a correre Bene Diego Va bene Diego Va bene Diego Cazzo Edding Edding Ecco 3 a 2 Signori una Roma Che perde Le riprende E le vinci Fuck No no Quello Quello È bello Go Eh vabbè rega Le difese su FIFA Sono abbastanza ambigue Cioè tu segni E' come se non fosse successo nulla Cioè il gioco ti dice No adesso resetti Di nuovo Raja Raja Naingolandi Quanto è uscito questo pallone Rega non posso togliergli il pallone Quando lì lo sapete Meglio dimettere Non posso fa niente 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 Non posso fa niente ragazzi Non posso Fare Niente Quando la palla supera la tre quarti Non puoi fare Nulla Non è detta Non è detta l'ultima parola Che Cioè E Dzeko E perché non mi ha dato Dzeko E perché non mi ha dato Dzeko Signori Una partita Persa Così Ma davvero Ma davvero Io vorrei parlare Con quelli di elettronica Mi spiegate Com'è possibile Che tutte le partite Finiscono 5 a 1 6 a 3 4 a 1 E 4 a 3 Signori Non ci siamo riusciti Ci proveremo alla prossima A vincere l'IA Shield Che poi è una cazzata gigante Nel prossimo episodio Comunque No comunque non va Nello storico Generale Quindi le coppe Non Lo storico è solo delle stagioni Va bene Fatemi sapere se questo video vi è piaciuto Vi raccomando Lasciatemi un bel like E un commento Noi sentiamo alla prossima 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 Noi sentiamo alla prossima